Nuova nelle gabbie di partenza e l'allieva di Stefano Botti trova sul palo d'arrivo dell'ippodromo Capannelle una dimensione europea di tutto rispetto, impreziosendo un palmarès immacolato, fatto di 6 vittorie in altrettante uscite. Charity Line, Cadabra, Shirley Kitten, Val Vibrata e Lucky Serena. Passa Adriana davanti a Licia, Red Lips, Charity Line, Pat Wind, Shirley Kitten, Cadabra, Val Vibrata e Lucky Serena. E in vantaggio Adriana davanti a Licia, Red Lips, Charity Line, Shirley Kitten, Pat Wind, Val Vibrata all'inizio della curva. Prosegue in vantaggio Adriana davanti a Licia con all'interno Red Lips. Seguono Charity Line, Pat Wind, Cadabra, Shirley Kitten, Val Vibrata e Lucky Serena. Poco prima dell'ingresso di Tura, in leggero vantaggio Adriana davanti a Licia, Red Lips e Charity Line. I cavalli entrano in dirittura con Adriana in vantaggio lungo la corda, attaccata all'esterno da Licia. Seguono Red Lips per linee interne, Charity Line, Pat Wind, Cadabra, Shirley Kitten, Val Vibrata e Lucky Serena. E in leggero vantaggio Adriana davanti a Charity Line, Red Lips, Pat Wind ci passa, Charity Line davanti a Pat Wind, Red Lips, Cadabra, Adriana e Licia. È in vantaggio Charity Line, attaccata all'esterno da Pat Wind. Seguono Red Lips e Cadabra all'interno e Charity Line all'esterno, Pat Wind torna in vantaggio, Charity Line davanti a Pat Wind, Red Lips, Val Vibrata e Lucky Serena. Interpretata in modo perfetto da Fabio Branca, che si era imposto in questa corsa già nel 2011 con Kizaki Zakiza, la Saura da Manduro e Holy Moon ha messo in fila tutte le altre 8 valide pretendenti. Spiccano le tedesche Pat Wind, che ha avuto la peggio con Christian De Moore in sella, nel testa a testa finale, e l'attesa Red Lips.